Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso Apostolo San Giovanni! Che per la vostra virginale purezza, foste così amato da Gesù da meritarvi di posare il vostro capo sul suo divin tetto, e di essere lasciato in sua vece qual figlio alla sua Santissima Madre! Io vi supplico di accendermi del più vivo amore verso Gesù, verso Maria. Ottenetemi, vi prego, dal Signore che ancora io col cuore libero da mondani affetti, sia fatto degno di star sempre unito a Gesù quale fedele discepolo, e da Maria quale figlio devoto qui in terra e poi eternamente nel cielo. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Giovanni. Pregate per noi.